vecchio peschereccio ci aspetta ondeggiando. Sul ponte un centinaio di persone, stipate, con il nostro stesso sguardo. Ci fanno salire a bordo. Dal ponte non riesco nemmeno a vedere il mare. Solo persone, persone ovunque, ammassate. Ne carica un'altra quindicina e poi si parte. Dopo poche ore di navigazione, siamo già stanchi e doloranti per la scomodità. Quando ci affianca una barchetta, veloci gli scafisti salgono a bordo e non appena l'ultimo di loro è salito, la barca romba e va via. Un attimo di sgomento, poi il tempo di capire la situazione e rabbia e paura si fanno strada. Alcuni di noi cercano di sgomitare e arrivare al bordo come per afferrarli, ma è tutto inutile. Ci hanno lasciati qui, in mezzo al nulla, senza benzina, senza cibo, senza acqua. Non ci va molto perché il sole e la paura comincino a fare effetto. Voi non avete idea di cosa voglia dire stare ore sotto il sole, senza un posto dove ripararsi o dove pisciare. La pelle cuoce sotto il sole, la pelle brucia e non ti puoi riparare in mezzo al mare, non puoi scappare, puoi solo sperare che arrivi qualcuno o che la notte ti salvi. Ma intanto i bambini, i tuoi bambini, piangono, soffrono, hanno sete, hanno fame e tu non li puoi aiutare. Non puoi fare nulla per loro. Li culli, li coccoli, li consoli, ma sai di non poterli aiutare. E soprattutto sai che li hai portati tu lì. È stata una tua scelta. Sì, per il loro bene, ma comunque una tua scelta. E poi la notte arriva. Dormi un po', rannicchiato, con i crampi per la fame e la posizione, schiacciati come bestie, pronte al macello, tra l'odore del piscio, il vomito, il sudore, che non fanno che aumentare la sofferenza. Poi senti un rumore, lontano, come un rombo, un motore, una barca. No, cessa. Cessa, ma ricomincia. Non è un motore, è un tuono. Il vento ora si aggiunge al rumore del tuono e le onde iniziano a schiaffeggiare lo scafo malconcio. No, la tempesta no! Arriva verso di noi a una velocità impressionante. Non puoi fare nulla per fermarla, non puoi fare nulla per evitarla. Puoi solo guardarla arrivare, prendendo potenza. I marosi adesso si schiantano contro la chiglia e spazzano il ponte. Io mi avvinghio a una fune, abbraccio mio figlio e con l'altra mano tengo mia moglie che stringe la piccola. Ma una tempesta, oh una tempesta, voi non l'avete mai vista. Puoi provare a resistere, puoi provare a tenerti, ma il rombo del vento ti squassa le membra. Sono schiaffi, non folate. E alla prima resisti, alla seconda tentenni, alla terza, seguita da un'onda vorace, la mano scivola e lascia la presa. Mia moglie, mia figlia, vorrei cercarle, ma se lascio la presa con l'altra mano, io e mio figlio saremo spazzati via. Provo a muovermi tenendomi al bordo a tentoni, ma c'è troppa gente, non riesco a vederle. Le chiamo, urlo, ma provate voi a urlare contro una tempesta. La voce non esce, non la sentite nemmeno voi. Le lacrime intanto si mischiano al vento e alla pioggia. Esausti, stringete il bambino alla coscia e vi accasciate contro il bordo per ripararlo. Piano piano il dondolio dello scafo va diminuendo. Il rumore scema e torna alla luce. Non oso guardare. Sul ponte ora c'è un sacco di spazio. Pezzi di barca coprono due corpi, altri galleggiano tra le onde. Io cerco con lo sguardo ciò che so di non poter vedere. Se non ci sei stato, non puoi capire. Non puoi capire cosa vuol dire cercare tua moglie scavalcando i morti tra il vomito e la gente che piange i suoi cari e strepita. Non puoi capire cosa vuol dire vedere una donna che cerca di allattare un bimbo annegato, così gonfio e blu che solo una madre impazzita dal dolore può non vederlo. Tu non puoi capire cosa vuol dire
non sapere perché sia successo tutto questo, così all'improvviso. Tu non puoi capire cosa vuol dire vedere arrivare dei marinai che ti parlano e tu non capisci. Ti mettono una coperta, ti danno da bere e ti portano via, ma tu vuoi solo cercare tua figlia e tua moglie. E poi vedi la loro nave, una nave grande, con una bandiera italiana. Ecco, ce l'abbiamo fatta. Ecco la nave, ecco l'Italia. Avete visto? Ce l'abbiamo fatta. Moglie mia, figlia mia, avete visto? Ve l'avevo detto.